ti ringrazio signore per il dono di cesare per l'uomo che è con le mani grandi e grosse sempre pronte ad aiutare e con il cuore spalancato sempre pronto ad accogliere grazie perché con lui sto facendo esperienza del tuo amore di padre che ama me sua figlia esattamente così come sono ti rendo grazie signore per l'immenso dono di claudia grazie per il suo sguardo su di me per il suo modo di tirar fuori la parte migliore e autentica anche dove non la colgo grazie per i suoi piedi che sono le fatiche più grandi che ogni giorno scopro di voler imparare ad amare e lavare donami la capacità di saper sempre esaltare ciò che ai miei occhi è in mondo e ai tuoi occhi è puro come lei l'anima nostra magnifica il signore non so no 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 We're jogging cars on the road tonight We're dazzling out to the stars tonight We wanna go, go We wanna go, go We wanna go, go